avevamo un avanzo, loro avevano un disavanzo di guerra, ma avevano un disavanzo. Noi avevamo un avanzo di amministrazione. Era uno Stato che non faceva opere pubbliche, che non faceva lo Stato. Ma quanti sono coscienti che nel 1848 noi avevamo un avanzo di amministrazione? Pochissimi, pochissimi. Allora noi ragioniamo di fiscalità, dell'adeguatezza del prelievo rispetto alla ricchezza prodotta. E ragioniamo nel libro della ricchezza della Sardegna, che è un tema che è scomparso da questa campagna elettorale. Come si produce ricchezza e valore in Sardegna? Come si trasferisce ricchezza e valore in Sardegna? Come produciamo ricchezza, valore e lavoro in Sardegna? Perché questo tema è scomparso? Che è centrale. Che è centrale. E decliniamo questo ragionamento rispetto al sistema dei poteri. La ricchezza di una nazione è nel modo in cui organizza i suoi poteri. Spesso ne parliamo con tanti amici. Malta è uno scoglio. Perché ha tassi di incremento del PIL, capacità, potere d'acquisto dei salari, capacità di inserirsi nei mercati? Oggi i collegamenti europei con la Grecia li garantisce Malta, in realtà. È una compagnia nazionale. È una compagnia nazionale. Perché Malta, che non ha uno straccio di materia prima, riesce ad avere questi risultati di sviluppo, di ricchezza, di trasferimento di valore? Perché ha un'organizzazione dei suoi poteri differente. Quando avevo 22 anni andai in Zaire, nell'allora Zaire, dominato da Mobutu. Lo Zaire, il Congo, è una terra ricchissima di materie prime, poverissima di cittadinanza. Qual è la differenza? Il modo di organizzare i poteri, il modo di organizzare il rapporto tra i poteri e i diritti. E noi diciamo che i poteri di regolazione che ha la Sardegna attualmente sono insufficienti rispetto alle sue ambizioni di libertà e alle sue potenzialità di ricchezza.